Ti è mai capitato di sentire quella vocina nella testa che immagina il peggio? La presentazione che va male, la relazione che finisce, la salute che vacilla. E più cerchi di scacciare quei pensieri, più tornano insistenti. La maggior parte delle persone ti direbbe di pensare positivo, di ignorare le paure, di concentrarti solo sul lato bello della vita. Ma se ti dicessi che immaginare deliberatamente il peggio, se fatto nel modo giusto, può essere la tua arma più potente contro l'ansia. Questa è la premeditatio malorum, l'esercizio stoico più sottovalutato e più frainteso. Non è pessimismo, non è catastrofismo, è preparazione mentale strategica. E in questo video ti guiderò attraverso un tutorial completo, passo dopo passo, con esercizi pratici che puoi iniziare a usare da oggi. Alla fine di questo video non avrai più paura di immaginare il peggio, perché avrai imparato a usare quella immaginazione per diventare più forte, non più spaventato. Siamo pronti? Iniziamo. Per capire il potere della premeditatio malorum, dobbiamo tornare indietro di 2000 anni. Siamo nell'antica Roma, intorno all'anno 64 d.C. Seneca, filosofo e consigliere dell'imperatore Nerone, riceve una lettera dal suo amico Lucilio. Lucilio è terrorizzato. Un processo legale imminente lo sta divorando. Passa le notti sveglio a immaginare scenari catastrofici. La sua ansia è fuori controllo. E qui viene il paradosso. Seneca è considerato il padre della premeditatio malorum, l'esercizio di visualizzare i mali futuri. Eppure, nella stessa lettera, dice a Lucilio di smetterla di preoccuparsi. Com'è possibile? La differenza è abissale. La maggior parte delle persone, quando pensa al peggio, fa un'ansia parassita. Rimugina, si tormenta, ma non agisce. È come un atleta che passa il tempo a immaginare di perdere, senza mai allenarsi. La premeditatio malorum, invece, è l'opposto. Non è subire l'immaginazione, è usarla come un laboratorio. È chiedersi, ok, se questo accadesse, cosa farei? E poi prepararsi. È un atto di coraggio, non di debolezza. Ecco il segreto. La premeditatio malorum non alimenta l'ansia, la disinnesca. Perché l'ansia prospera nell'incertezza. Quando hai un piano, anche solo un'idea di come reagire, la paura perde potere. Perché funziona? La scienza ora, 2000 anni dopo, la scienza sta scoprendo che Seneca aveva ragione su tutta la linea. La premeditatio malorum è sorprendentemente simile a una tecnica moderna chiamata fear inoculation, l'inoculazione della paura. Come funziona? Proprio come un vaccino. Un vaccino ti espone a una versione indebolita di un virus, così il tuo corpo impara a riconoscerlo e a combatterlo. La premeditatio malorum fa lo stesso con la mente. Quando visualizzi un possibile fallimento in un ambiente sicuro, il tuo cervello si abitua a quello scenario. Non lo teme più come una minaccia sconosciuta. Lo riconosce come qualcosa che hai già affrontato, almeno mentalmente. Inoltre, per citare una ricerca della rivista PMC, National Center for Biotechnology Information, la visualizzazione negativa aiuta anche a sviluppare una mentalità proattiva. Anziché subire gli eventi, impari ad anticiparli. Non si tratta più di chiedersi «e se?», ma di affrontare le avversità con la certezza di avere un piano B, anche solo emotivo. Ecco perché la premeditatio malorum è l'esercizio più sottovalutato, perché viviamo in un'epoca che ci bombarda di pensiero positivo a tutti i costi. Ma il pensiero positivo senza preparazione è solo autoinganno. La vera forza nasce quando sai che, qualunque cosa accada, tu ce la farai. Bene, ora passiamo alla parte pratica. Ecco un tutorial guidato in 4 fasi per praticare la premeditatio malorum. Dedica 10-15 minuti al giorno, possibilmente al mattino, quando la mente è ancora fresca. Prima fase. Scegli una situazione specifica che ti genera ansia. Non la vita in generale, ma un evento concreto. Una presentazione. Un colloquio. Una conversazione difficile. Scrivilo. Seconda fase. Ora, in un ambiente sicuro, visualizza il peggio che potrebbe accadere. Non cercare di evitarlo. Entra nello scenario. Senti l'imbarazzo, la paura, la frustrazione. Ma non fermarti qui. Questo è solo l'inizio. Terza fase, la più importante. Per ogni scenario negativo, chiediti: cosa posso fare ora? Il proiettore non funziona? Porto una copia cartacea della presentazione.
Una domanda difficile? Mi preparo una risposta generica ma professionale. Il pubblico è distratto? Racconto un aneddoto coinvolgente. Attraverso questo processo trasformi l'incubo in un problema risolvibile. Quarta fase. Prendi tutte le ansie che hai appena visualizzato e chiediti: questa cosa dipende da me? Se sì, è nella colonna di sinistra e ci puoi agire. Se no, è nella colonna di destra e devi lasciarla andare. Come insegnava Epitteto, la pace interiore nasce proprio da questa distinzione. A questo punto hai fatto tutto ciò che potevi. Hai pianificato la tua reazione, hai distinto il controllabile dall'incontrollabile. Il resto non è più affar tuo. La paura si è trasformata in preparazione. E la preparazione è il miglior antidoto all'ansia. Vediamo ora alcuni esempi concreti di come applicare questa tecnica nella vita di tutti i giorni. Sei in procinto di fare una presentazione importante. Applica la premeditatio malorum. Immagina che il proiettore non funzioni. Cosa fai? Porti un backup cartaceo. Immagina domande difficili. Ti prepari le risposte. Immagina un pubblico annoiato. Studi una domanda di apertura coinvolgente. In questo modo non solo riduci l'ansia, ma hai anche una marcia in più. Visualizza il peggio. Volo in ritardo, bagaglio perso, imprevisti. Porti con te un libro, snack, powerbank. In questo modo il tuo viaggio non è più alle prese con cosa succederà, ma con una preparazione efficace. Non sei in balia degli eventi, li hai già affrontati. Hai un colloquio di lavoro. Visualizza la domanda a trabocchetto, la connessione che cade, il recruiter distratto. Cosa fai? Ti prepari uno script per le domande più difficili, salvi il numero di telefono del selezionatore, studi un aneddoto personale per catturare l'attenzione e alla fine ti ripeti: ho fatto tutto ciò che potevo controllare, il resto non dipende da me. Devi affrontare una conversazione difficile con un partner o un familiare. Immagina che l'altra persona alzi la voce. Immagina che reagisca male. Invece di evitare lo scenario, prepara una risposta calma e una via d'uscita educata. Ti alleni a rispondere in modo saggio e temperante, ispirandoti alla filosofia stoica delle 4 virtù. Così, anche se l'altra persona reagirà male, tu non sarai colto alla sprovvista. La teoria senza pratica è inutile. Ecco un piano di 7 giorni per trasformare la premeditatio malorum in un'abitudine quotidiana. Osserva i tuoi pensieri ansiosi. Non cercare di fermarli. Scrivili su un foglio, così come vengono. Scegli una piccola ansia quotidiana, un messaggio da inviare, una chiamata da fare. Applica i 4 passi del tutorial. Per ogni scenario negativo della tua lista, scrivi almeno 3 possibili soluzioni o risposte. Riprendi le tue ansie e dividile in 2 colonne: controllabile, incontrollabile. Lascia andare la seconda colonna. Affronta una paura leggermente più grande. Applica i 4 passi. Nota come dopo la preparazione ti senti meno teso. Guarda indietro alla settimana. Cosa hai imparato? Quale scenario non era così terribile come pensavi? Scegli un'area della tua vita in cui applicherai la premeditatio malorum regolarmente. Annuncialo nei commenti qui sotto. Eccoci arrivati alla fine di questo viaggio nella premeditatio malorum. Hai imparato che immaginare il peggio, se fatto nel modo giusto, non è debolezza. È preparazione, è allenamento, è coraggio stoico. Non ti prometto che la vita smetterà di lanciarti sfide. Le sfide ci saranno sempre, ma ora hai uno strumento nuovo. Lo strumento di chi non subisce il futuro, ma lo incontra preparato. Ogni volta che senti l'ansia salire, ricordati: fermati, visualizza, prepara, distingui. Agisci questi 4 passi e trasforma la paura in un piano d'azione. Ora tocca a te. Voglio trasformare questo video in un dialogo, non in un monologo. Per questo ti chiedo, nei commenti scrivi una di queste parole: procrastinazione, se è la tua battaglia principale; paura, se è l'emozione che fatichi a gestire; preparazione, se oggi hai deciso di iniziare questo allenamento. Oppure, se hai già provato l'esercizio, raccontaci la tua esperienza. La tua storia può ispirare qualcun altro. Grazie per avermi accompagnato fino a qui. Se questo video ti è stato utile, condividilo con qualcuno che pensi ne abbia bisogno. Iscriviti, attiva la campanella. E ricordati, la forza non è non avere paura. La forza è prepararsi alla paura. Sii invitto.
Sapientia Invicta, la tua forza interiore, la tua saggezza quotidiana. A presto!